Figli di chi? 68. Correvamo su tappeti di petali e foglie, nudi di dolore, con chitarre incollate e diademi di profumi addosso, appagati soltanto dalla frenesia di afferrare e forgiare i sussurri più invitanti delle ore. Le bandiere erano tante, l'ideale uno solo: demolire ipocrisie e falsità, annunciare l'avvento di un'era senza armi e vincitori, senza fame e barriere di colore. Siamo stati figli dei fiori e della luce, delle stelle e delle note. Ora ci troviamo fra le mani ceste di corolle, tranciate da paure e incoerenze, pentagrammi sbranati da pigrizia e indecisioni. Volevamo cambiare, con la fantasia, i risvegli dell'alba e i percorsi dei cuori. Le porte sbattute in faccia, la zizzania e il vuoto seminati intorno hanno cambiato noi. La fiammella nel profondo è rimasta a svelare le occulte scelte dei sensi. La sua voce ogni tanto scolora, ma ha radici più profonde del mare.